potrebbe andare tutti quanti allo zoo comunale. Vengo anch'io, no, no, per vedere come stanno le bestie feroci e gridare aiuto, aiuto! È scappato il leone e vedere di nascosto l'effetto che fa. E vengo anch'io, no, tu no! Vengo anch'io, no, tu no! E vengo anch'io, no, tu no! Ma perché? Perché no? Buona giornata a tutti dalla redazione di Media News TV Europe. Affari puntati quest'oggi sull'isola di San Pietro che ospiterà dal 30 maggio al 2 giugno 2019 la 17ª edizione del Girotonno. In un angolo di paradiso nel Sulcis Iglesiente a Carloforte, 4 giorni con l'antica tradizione e la cultura millenaria, arte, enogastronomia, musica e spettacolo. Vi presentiamo ora le rassegne della manifestazione internazionale. Il Tuna Competition, una spettacolare gara gastronomica internazionale tra chef di 4 paesi. La base è naturalmente il tonno rosso, a decretare i piatti vincenti una giuria tecnica ed una popolare. Girotonno Live Cooking, grandi chef stellati preparano in diretta, commentano e fanno degustare al pubblico le loro originali creazioni a base di tonno. Gusto e show, un binomio perfetto. Girotonno Tuna Village, con tante prelibate ricette da gustare sulla banchina Mamma Maon, i sapori di Sardegna e quelli della tradizione giapponese. 2 punti di degustazione dedicati interamente al tonno rosso. Girotonno Live Show, ogni sera sul palco del Girotonno, sulla banchina Mamma Maon, importanti artisti italiani si esibiscono in spettacoli e concerti gratuiti sotto le stelle. Un programma ambizioso e affermato da anni, con esperienza per una rassegna che ha ormai raggiunto un livello importante ed accattivante a carattere internazionale. In un territorio ricco di paesaggi incontaminati, un mare mozzafiato, testimonianze culturali, artigianato e tradizioni millenarie. E ancora il patrimonio minerario tutelato dall'UNESCO e piccoli borghi ancora tutti da scoprire. L'isola di San Pietro è il Sulcis Iglesiente, uno dei territori più antichi e affascinanti della Sardegna sud-occidentale. Un viaggio in questo territorio dal suo cuore alla luce è una continua scoperta. Buona giornata a tutti, siamo in compagnia del sindaco di Carloforte, Tore Puggioni. Insomma, ormai siamo veramente nel rush finale per quanto riguarda la rassegna internazionale del Girotonno. Puoi presentarci un po' quello che accadrà fra 2 settimane? Benissimo, siamo prontissimi, grazie all'organizzazione che è partita dal comune, ci stiamo lavorando da tantissimi mesi perché la nostra manifestazione è principe. Rassegna enogastronomica internazionale, anche quest'anno puntiamo su un livello eccellente perché ogni anno siamo alla 17ª edizione e finalmente piano piano stiamo capendo quali sono i punti fermi e i punti più importanti di questa gara. Noi confermeremo assolutamente la gara enogastronomica, la Tuna Competition. Quest'anno è interessante perché ci saranno 4 nazioni. Non adottiamo più il solito regolamento di eliminazione diretta. Quest'anno abbiamo intanto organizzato con 4 nazioni che rappresentano i 4 continenti. L'Italia rappresenterà l'Europa, l'America verrà rappresentata dall'Ecuador, quindi anche una novità. L'Asia sarà rappresentata dal Giappone e l'Africa è rappresentata dalla Tunisia. Quindi manifestazione che si appresta a prendere corpo adesso. Parteciperanno chef stellati di tutto il mondo, la giuria sarà giuria di altissimo livello. Quest'anno abbiamo optato per far fare il presidente di giuria ad Andy Luoto, che avrete conosciuto gli scorsi anni, è una figura veramente tra l'altro anche molto bravo come chef. Molto bravo come chef, che lui tra l'altro poi farà anche lo show cooking, quindi doppia veste di Andy Luoto. Lui adesso è innamoratissimo di Carloforte fra tutte le altre cose. Quindi lui sarà il presidente di giuria, ma ci saranno veramente persone importanti come Giacobo ad esempio, come la Padovani, come la Mancini. Ci saranno tantissimi personaggi che daranno lustro alla Marzia Roncacci, la stessa Marzia Roncacci che ormai anche lei è innamoratissima di Carloforte. Quindi la gara enogastronomica porta a lustro e ci fa sentire proprio al centro del Mediterraneo in questi giorni. E poi chiaramente il live cooking.
avrete visto anche lo scorso anno, sono stati rappresentati da chef veramente importanti che si sfidano nelle loro particolarità. Quest'anno parteciperà l'Avezzari che è un cuoco che ha una cucina giapponese a Milano, quindi di altissimo livello. Il nostro locale secondo Borghero, e poi Luigi Pomata, che diciamo un po' la star degli chef Carlo Fortini. Lui è conosciuto un po' in tutto il mondo, c'è un ristorante a Cagliari che è di grandissima importanza, e poi parteciperanno anche degli chef sardi come Deida, come Serra e tanti altri, quindi lo show cooking sarà un'occasione molto importante per vedere e conoscere appunto la manipolazione di questi piatti. Al centro di tutto chiaramente ci sarà il nostro corridore dei mari, il tono rosso, che rappresenta un po' la nostra storia, il nostro patrimonio culturale, la nostra economia, che tuttora, malgrado tutte le vicissitudini che stanno passando per tenere in piedi queste tonnare con l'imposizione da parte della Comunità Europea delle quote del tonno, stanno tirando avanti, ma stanno sopravvivendo e stanno riuscendo a tenere ancora l'economia locale ad un ottimo livello. Chiaramente tutto sarà corredato da altri eventi in questi 4 giorni. Il Tuna Village, ad esempio. Il Tuna Village quest'anno abbiamo ideato nella banchina Mama Mao, abbiamo confermato la degustazione della cucina giapponese, sempre portata avanti dall'Avezzari e dal suo staff, e siamo ritornati ai prodotti locali. Quindi ci sarà gli operatori locali che potranno far degustare dei piatti a base di pasticcio di tonno, il tonno alla Carlo Fortina, la capunata e la fagiolata col tonno, insomma, piatti abbastanza importanti. Cari amici, la storia di Carlo Forte affonda le sue radici nella mescolanza di etnie dell'intero bacino del Mediterraneo. Nel 1738 alcuni navigatori genovesi provenienti da Tabarca, già colonia ligure sulla costa tunisina, sbarcarono sull'isola di San Pietro, allora disabitata, su invito di Carlo Emanuele III di Savoia, attratti dai banchi di corallo e dalla ricca presenza di tonni. Da questa migrazione nacque Carlo Forte, così chiamata in onore del sovrano, e ancora oggi quelle radici marinare rimangono tenacemente inalterate, perché è dal mare che gli isolani traggono benessere, cultura e di una tradizione che ne fa inimitabili maestri d'ascia e tonnarotti per vocazione. Sotto il profilo enogastronomico davvero ci saranno delle cose di altissimo livello, parliamo anche sotto il profilo dello spettacolo. Sì, assolutamente, lo spettacolo questo non mancherà mai, però è importante capire la nostra politica per il Girottono, salvaguardare questa manifestazione che dà una visione e un'immagine enorme a Carlo Forte, e grazie anche a chi l'ha ideata. Questa cosa lo dirò sempre perché è molto importante. È chiaro che sarà corredata da quelle che sono le manifestazioni canore, però le manifestazioni canore noi le vediamo come contorno, ecco, sì, è importante. Logicamente noi avremo anche la possibilità dopo il Girottono di fare anche concerti, sempre rispettando tutte le misure di sicurezza, però innanzitutto in questi 4 giorni, partendo dal giovedì, ci sarà un contest che sarà la finale sarda della Arezzo Web, una manifestazione canora di gruppi rock che faranno le finali ad Arezzo, quindi apriremo il Girottono con quello. Il venerdì confermiamo che è il giorno dei giovani, soprattutto perché l'anno scorso abbiamo avuto un ottimo successo con i DJ Fargente e Prezioso, quest'anno presenteremo il DJ Provenzano, e novità importante che prima di presentare il DJ Provenzano daremo spazio anche a degli artisti locali e dei nostri DJ locali. Infatti Simone Grosso, che è un giovane emergente DJ, e farà la sua esibizione, una mezz'oretta, 45 minuti prima di questo evento. Il sabato un'artista che è abbastanza conosciuta, è conosciuta da tutti, è Bianca Zè, un'artista di ottimo livello, ha fatto anche Sanremo, è un'artista assolutamente sarda, anche se lei abita a Milano adesso, e puntiamo sulla qualità di Bianca, che è apprezzata dappertutto. Che tra l'altro vi dirò di più, noi nel Girottono non vogliamo essere rappresentati solo, fare dei numeri per dei concerti eccetera, ma il Girottono è importante per la grande peculiarità che ha, nel senso che
deve esprimere veramente le nostre tradizioni, i nostri costumi, il nostro patrimonio storico che abbiamo, deve essere identificato su quello, e al centro del girotono deve esserci il tono, sì, ma la nostra identità culturale. Tutto l'altro è un contorno, e quindi anche i concerti un contorno. Quest'anno abbiamo scelto un artista sardo, anche perché per valorizzare ancora di più la nostra identità, perché 280 anni fa, quando Carloforte è stata popolata, è stata colorizzata ed è stata fondata nel 1738, la Sardegna, la nostra isola madre, ci ha accolto con grande amore, ci ha imparato a vivere da isolani, ci ha imparato a difenderci dal nemico. Quest'anno un artista sardo vuol dire anche un tributo, un ringraziamento a chi veramente ci ha accolto in quegli anni dove eravamo in fortissima difficoltà. Insomma, Carloforte, isola straordinaria sotto il profilo turistico, enogastronomico. Parliamo un attimo anche della star ormai che è diventata qui di Carloforte. Gianni Morandi sta per iniziare la nuova Isola di Pietro, sta per arrivare qui a Carloforte. Tra l'altro mi pare ci sarà anche la cittadinanza onoraria da parte del comune, dell'amministrazione, proprio nei confronti di Gianni Morandi. Sì, Gianni Morandi sbarcherà nell'isola il 3 giugno. Ed è una cosa veramente importante, straordinaria, ci ha dato molto lustro Gianni Morandi. Noi tutto l'inverno che riceviamo delle comitive che si inviaggiano per la Calletta e vanno a vedere, semplicemente per vedere la casa di Pietro. Così come accade con Montalbano, no? Sì, come con Montalbano, quindi lo stiamo aspettando a braccia aperte, e quest'anno gli riconosceremo la cittadinanza onoraria, perché se lo merita veramente, per il successo che ha avuto e per come ha portato fuori di Carloforte un'immagine bellissima. Quindi molto probabilmente, non abbiamo ancora la conferma esatta, ma molto probabilmente gli conferiremo la cittadinanza onoraria il 28 giugno, il giorno prima di San Pietro. Ma la cosa bella è stata, perché a me piace ragionare come territorio, anche perché sono molto contento che quest'anno siano state fatte delle riprese, si faranno delle riprese anche a Teulada, Sant'Antioco, Villa Simius, Porto Flavia, lo stesso anche l'anno scorso hanno girato diverse riprese lì a Porto Flavia, ed è un successo per tutto il territorio, perché da soli non si va avanti, dobbiamo fare rete, dobbiamo fare gruppo, perché il Sulcis, il Basso Sulcis, quindi anche noi, per migliorare dal punto di vista economico dobbiamo organizzarci e fare il gruppo, perché sennò diversamente non si va da nessuna parte. Insomma, siamo in chiusura di questa bella intervista col sindaco di Carloforte. Cosa possiamo dire ai concittadini e a tutti coloro che seguono naturalmente anche sulla nostra emittente a carattere europeo? Ai miei concittadini devo dirgli di darmi una mano su tutti i punti di vista, tenere il paese pulito, collaborare con la raccolta rifiuti, perché accogliere il turista in quest'isola, che è bellissima già di per sé, e fargliela tenere pulita, accogliente, è molto molto importante. È un biglietto da visita che ci serve per le future generazioni. Noi adesso abbiamo fatto anche l'ordinanza sulla plastica, siamo la terza isola in Italia che ha adottato questa ordinanza. Piano piano la plastica deve sparire dalle nostre spiagge, perché sapete bene i problemi che creano le microplastiche, che poi vengono ingerite dai pesci e puntualmente ci vengono poste nei nostri tavoli. Quindi questa è una cosa molto importante. I miei concittadini gli chiedo collaborazione, i turisti invece gli chiedo di venire, di visitare quest'isola e possibilmente di ritornarci. Grazie a Tony Pugioni, naturalmente noi saremo qui per la rassegna internazionale del Girotono. Grazie di cuore. Grazie a voi. Potrebbe andare tutti quanti allo zoo comunale, vengo anch'io, no, per vedere come stanno le bestie feroci e gridare aiuto, aiuto, è scappato il leone, e vedere di nascosto l'effetto che fa. E vengo anch'io, no, vengo anch'io, no, e vengo anch'io, no, perché?